Mi rivedo, immobile, appena al di là dei vetri della porta finestra, a fissare con aria assente quel pittoresco paesaggio, decorato da case candide come la neve. Ricordo il ticchettio austero dell'orologio sul camino e una Parigi vestita di seta, quasi trasparente. L'edera avvolgeva il lilla delle Indie con i suoi viticci strangolanti ed io ne ero abbagliata. L'unica cosa che si muoveva era il vento e in me la forte sensazione di onda soffice e oscillante. Penso spesso a un'immagine che solo io vedo. Penso spesso a quella notte di luna ferma e feconda che sembrava indugiare alla sommità del cielo per il vezzo di specchiarsi ancora un po' sulla Senna. E l'immagine dura per tutto l'attraversamento del fiume. Credo di non essermi ingannata, attribuendo l'origine della chiarezza devastatrice con cui una sicurezza folle e temeraria mi spinse a risalire certe crudezze della vita. Staccavo i petali dei fiori e i pensieri se ne stavano in disordine nelle nebbiose profondità della mia mente. Li vedevo impossessarsi dei miei lineamenti a uno, rendermi gli occhi più grandi, lo sguardo più impetuoso, la bocca più netta. E io non potevo non osservarli mentre volavano via lontani, mettendosi al riparo dalle frecce. In quei momenti non c'è appiglio, niente che ci sostenga nel nostro volo. In quei momenti, per abbracciare un punto di gioia, bisogna scoprirsi un poco l'anima, ritrovarla nel lato oscuro della vita, comprenderla con intuito, riconoscerla vera. Se capisci di dominarla coi sensi, prima che un fuoco possa distruggerla, incredibilmente potrai ammirare il suo lato d'ombra. Potrai avvolgerti in essa come uno sciame d'api. Ho cercato disperatamente di spiegare a me stessa che cosa volesse dire quel lampo di intuizione. E quando tornai dentro, l'aria fredda e il cipiglio nero della notte parvero rimproverarmi per la presunzione di aver creduto di essere io l'emulsione umana in tempesta che cerca il divino e lo raggiunge in un istante di oscurità. Ecco, in quella notte è iniziata una metamorfosi, proprio mentre, socchiudendo gli occhi, mi si rinsaldò nell'animo, più fermamente che mai, quanto la libertà ci presti le sue ali per attraversare con i suoi vuoti luoghi cancellati e quanto la felicità sia attaccata ad un filo, come l'ultima goccia di rugiada destinata a restare eternamente innamorata del suo unico filo d'erba.